il claudia incanna il truone se lo perde una capra senti il mulinello come scricchiola vuole dichiarare qualcosa vediamola se la vediamo andate a ca si vede un ca la stai andando la sto secondando cazzo questo vedi questo gli piatti giocare così non tirarle su come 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 degli asini anche se vai di là non te la guadino perché sta facendo il regista si tirla su però fa un piacere va questo mi piace questo mi piace non tirarle su come dei cani arrabbiati questo qui lo fa come lo chiesto qua sta macchia quinta valla ben dentro guarda qua la golia la golia guarda che non abbiamo più filmato abbiamo ancora 21 ore 51 minuti lo so che tira sta lavorando però lei si fa tutto questo casino uno non mangiamo il panino e due prima o poi il tessuto guarda che la camera è piegata al massimo questo lo scarichiamo sul tu non usare con la frizione che non ha una frizione questo muoio si ma si tira si ma quella che tira io non riesco a tirare la sua tu ridi allora io vado a mangiare il panino facciamo la lava adesso la tiro però adesso la tiro forzalo un po' forza dai che metto sotto lo scuffiotto figo vai guarda che mi sta andando dove sta? va va cazzo va guarda eh rusa la canna è piegata eh un poco fai piano figa se rusa ragazzi claudio sta rusando il quarto eh ma stringe un po' carloble lavora di canna amico ho messo un secondo e mezzo a tirare la ferra la trota eh perché ti sono si anche perché non posso prendere le ferie la devo tirare eh fagli prendere l'aria alla bocca dai buona scuffiata è stato un bel parco un po' di marone beh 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 è una bobbicola ascolta si rompe il guadino fammi vedere fammi vedere questa trota che ha preso il professore il professore guardate ora vi mostriamo la trota che ha preso il professore in gola ce l'ha ragazzi ce l'ha ufficialmente in gola questa sarà quanto sarà laghi maddalena cazzo che bella cos'è quattro quattro chili che bella trota boh spegniamo tutto ego hai hai ah hai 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 Grazie a tutti.